Una gabbia, tenuto sotto chiara, un animale baloso che squittisce, una più sana di niente di un lettore affetto dalla rabbia, con la bocca della macella coltratta che sgoccia la schiuma. Sbambio l'estato controllo, la camera è nuota, tutto intorno soffitto bianco, sono solo, tutti i miei sensi sono effetti, non uscirò mai da questo inferno, ogni cosa mette in dubbio la mia anima mi fa perdere il controllo, non riesco a fidarmi neanche di me stesso. Se qualcuno potesse sentirmi, invece loro si voltano dall'altra parte e io riesco a correre impazzia. Guardo allo specchio e vedo un ragazzo macinato e sofferente, l'ansia mi sta lavorando, l'angoscia mi impedisce di guarire, sono confuso e disperato, il mio mondo è fatto di illusione e pietà, ho allungato la mia mano per toccare la mia anima, ma era scomparsa! Sono un bambino piccolo e impaurito, non so dove scappare, le mie gambe a te non mi porteranno da nessuna parte, sono dei attore, metterò sempre pensato di essere forte, ho le gambe a piegare la testa per terra, dove hai la mente? Non so dove scappare, le gambe a piegare la testa per terra. Grazie a tutti.